Buongiorno e ben ritrovati cari amici. Sono contento oggi, siamo verso la metà del mese di marzo, durante questo tempo della Quaresima. Ogni tanto vengo a fare una visita partendo dal santuario della Madonna Missionaria. Ecco, faccio il mio giretto per vedere, per conoscere questi bei paesi, queste frazioni. Ecco, siamo nel comune di Nimis e vedete proprio questa frazione che si chiama Torlano, ed è bello proprio in questo momento stanno suonando le campane, il suono melodioso delle campane. Siamo qui proprio davanti alla chiesa e davanti al grande campanile. Ed ecco il suono melodioso delle campane che ci invitano alla preghiera. Questa è la chiesa di Torlano. Ecco qui la chiesa e il suo grande campanile. Ascoltiamo il suono delle campane, questo alto campanile slanciato verso il cielo azzurro con qualche nube, ma oggi la giornata è gradevole. Ci soffermiamo magari per la preghiera dell'Angelus. L'angelo del Signore portò l'annuncio a Maria ed ella concepì per opera dello Spirito Santo. Eccomi, sono la serva del Signore, si compie in me la tua parola. E il Verbo si fece carne e venne ad abitare in mezzo a noi. E mentre sfuma il suono delle campane, ecco, siamo qui davanti al monumento dei caduti di tutte le guerre. È bello in questo momento ricordare l'importanza di ritrovare la pace, di vivere nella pace. Le guerre non sono altro che altre guerre, provocano altro dolore, altra sofferenza. Ascoltiamo l'invito di Papa Francesco che ci chiede di ritrovare la strada della pace. Ed ecco una targa qui proprio sul campanile dove è scritto Torlano ringrazia e non dimentica i tecnici veneziani. Certamente riguarda il discorso della ricostruzione del campanile e poi anche della chiesa. E qui, come vedete, sentiamo già profumo di primavera. Le piante sono state potate e ora sbocciano i primi fiori. Guardate che meraviglia della natura. Fra qualche settimana, oppure fra qualche mese, certo, anche la montagna si riempirà di verde, gli alberi acquisteranno
il loro colore più naturale. E a proposito di primavera, guardate la meraviglia di questi fiori, di questo cespuglio con questi fiori splendidi. E come vedete dal campanile siamo ancora qui proprio nei pressi della chiesa di Torlano, frazione di Nimis.